Silenzio ragazzi. Ragazzi, oggi è un video spettacolare. Assia Zucchetti, benvenuta. Grazie Ian, grazie a te di essere venuta. È bellissima questa cosa, sei venuta direttamente da Perugia qua con me per fare il video e per questo ti ringrazio. Oggi Assia ci farà vedere una pizza baciata, giusto? Sì, una baciata fatta con biga, ok? All'80% di datazione, quindi un impasto molto leggero, con anche della semola nel rinfresco, visto che te la usi spesso nella semola. Io non così tanto, invece te sei più azzeccata sulla semola, ecco. Quindi oggi avrò da imparare anch'io e tanta roba. Pizzaiola, donna, tanto di cappello. Via, incominciamo. Bando alle ciance, sigla. Ora andiamo alla preparazione della biga, giusto? Sì. Che è il preimpasto che noi facciamo la sera prima per il giorno fare dopo. la pizza. Perfetto. Più o meno ci vorranno dalle 12 alle 16 ore, più o meno questo range di tempo. Perfetto, noi abbiamo già pesato tutto, mi raccomando, qua sotto in descrizione al video, proprio qua sotto, troverete tutte le quantità. Quindi noi abbiamo già pesato la nostra farina soffio, Molino Pasini, tipo 0 raffinata, lievito di birra secco, noi usiamo in questo caso, e adesso vi facciamo vedere come si impasta la biga, è molto semplice. Molto semplice, molto veloce. Tutta l'acqua insieme. Perfetto, quindi 3 ingredienti. Lievito, farina, acqua. Giusto il tempo che raccoglie tutta la farina. Basta. E basta. Ora mettiamo in un contenitore chiuso, va bene? Con la pellicola. Con la pellicola. A posto. Biga è pronta, si chiude e è pronta per domani. Buonanotte, ciao, domani. Eccoci qua, la nostra biga dopo 12-14 ore che ha fermentato a più o meno 16-18 gradi, diciamo che è stata qua in ambiente abbastanza fresco. Siamo pronti per rinfrescarla. Quindi cosa ci serve oggi? La nostra biga. Allora, la nostra biga che poi andremo a tagliare. Che profumo pazzesco che ha, eh? Poi ci servirà. Poi abbiamo messo 250 grammi di semola, 250 grammi di farina bianca debole, ora qui è tutto mischiato ma ok. Poi malto e lievito madre in polvere. Ok, perfetto. Sale e olio. Sale e olio extravergine d'oliva. Esatto. E ovviamente l'acqua. Adesso andiamo a impastare, a fare la parte del rinfresco. Adesso tagliamo la biga giusto in pezzetti. In pezzi, così si impasta meglio con tutto il resto. Ecco, noi ragazzi vi daremo la ricetta basata su una teglia 30x40 vostra casalinga, Quindi se ci sentite dire degli altri dosaggi non preoccupatevi, controllate sempre proprio qua sotto in descrizione al video, ci sarà la ricetta completa. Che bella la biga, spettacolo. Ale, tutto dentro e andiamo a impastare. Qua abbiamo messo dentro le farine del rinfresco, quindi farina debole, semola, biga. Adesso aggiungiamo anche la parte di lievito madre essiccato e malto. Sì. Giusto? Il malto, Assia, ci serve per una colorazione in più, giusto, alla pasta, sì, per dare un colore migliore praticamente. Sì. Se non avete il malto, va bene anche lo zucchero. Dentro con l'acqua. Allora, non la mettiamo tutto ovviamente, una prima parte, una metà più o meno. Quindi più o meno metà dell'acqua che avete in descrizione la mettete subito. Sì. Perfetto. Ok, allora questa parte è molto importante in quanto deve diventare un impasto bello compatto. Raccogliere tutta l'acqua e deve raccogliere tutte le farine. Perfetto. Quindi finché questo non si staccherà perfettamente dalla bacinella ed è elastico, non aggiungiamo nient'altro. Non aggiungiamo un'acqua. Perfetto, sale dentro ragazzi. Poi aggiunto il sale aggiungiamo un altro goccino di acqua in modo che si assorba perfettamente con l'impasto. Perfetto. Così dà una mano anche il sale a sciogliersi, esatto, praticamente. Esatto, praticamente quello. Comunque ragazzi, si sta formando in una velocità pazzesca,
Se la biga, secondo me, è arrivata a maturazione giusta, la prendete perfetta, vi tira dentro anche i sassi, come si dice. Tanta roba. Dobbiamo dare modo all'impasto di raccoglierla tutta. Tanto nel 99% dei casi, quando l'impasto è già formato così, raccoglie tutto. Aspettiamo che lo ingloba tutto e Poi basta. poi si va. Perfetto, direi. Parlando un po' con te, Sì. tu mi hai detto che è da neanche un anno che fai la pizzaiola. Vero? Cioè, sti gran cazzi. Scusa se scusa se te lo dico. Da marzo scorso praticamente. Tu hai raggiunto questa maestria, questo livello pro, come li chiamo io, cioè in così poco tempo. Cioè, scusami, come cavolo hai fatto? Io non riesco a fare così in così poco tempo. 2 settimane di esperienza su una pizzeria a Roma e poi ecco mi sono lanciata. Che figata È stato un atomica. trampolino di lancio, diciamo. Che grandi. Sei il top. Bello ragazzi, quando c'è una pizzaiola, cioè è rarissimo vedere le pizzaiole. Vero, Cioè il vero. nostro mestiere è prettamente maschile. Vero. Però sti gran cazzi. Dopo aver impastato Assia, più o meno dal momento che facciamo il rinfresco al Sì. momento che andiamo a cuocere, più o meno quanto tempo passa? 2 ore? 4-5 Ok, ore. perfetto. Facciamo l'impasto, appena finito facciamo le pieghe di rinforzo, lo mettiamo in massa. Tanta roba. E Perfetto. poi una volta lievitato facciamo le palline, aspettiamo ancora e poi si cuoce. Si precuoce e poi si cuoce. Poi si mangia. E poi si mangia. Sì, perché io ho già fame. Dopo vi faremo vedere comunque che Assia ci ha portato una farcitura Sì. davvero buona e anche Buona. tipica un po' della tua zona, perché Tipica, ma soprattutto anche salutare comunque. che è ancora migliore della mia. Io sono anche un po' più zozzone sotto quel punto di vista, cioè mi faccio andare bene un po' tutto, no? E te comunque ci tieni molto anche al tuo regime alimentare, Sì. cioè insomma mi hai spiegato che comunque ti alleni, ci tieni alla... E si vede. Torniamo all'impasto, Ok, ragazzi. assolutamente Torniamo aggiungiamo all'impasto. acqua perché qui ha raccolto tutto. Non abbiate fretta di mettere l'acqua, Assolutamente. con calma. Tanto finché aggiungete ingredienti l'impasto non si scalda e quindi non ci saranno problemi. Va bene. Allora mi raccomando ragazzi, non mettete tutta l'acqua insieme soprattutto, e quando vedete che ne avete rimasta sul contenitore un pochino, prima di finire con l'acqua si mette l'olio. Questo è un altro trucco da manuale comunque. Sì. Ecco. Quindi chiudiamo con l'acqua. Perfetto. L'olio va tra l'ultima 3/4 acqua. Sì, più o meno verso la esatto. fine, però non come ultimo Questa ancora è ingrediente. molta acqua, quindi aspettiamo. Mamma mia che corda che ha preso. Che ficata atomica. Guardate che bello ragazzi. Forza ragazzi che siamo quasi arrivati, ma ancora Che spettacolo. c'è tutta quest'acqua da aggiungere. Vai Assia. Sarà un impasto veramente leggerissimo. Siamo ancora al punto di non metterla tutta. Qui si vola, Sì. Se avete la possibilità andate pure e aumentate la velocità della macchina senza problemi. Che andare. Adesso importante olio. Importantissimo olio, prima velocità. Perfetto. ovviamente. Non c'è bisogno che ne mettiate giù poco e aspettate che lo prende, comunque sia, lo raccoglierà tutto. Quindi andiamo. Mamma mia, sexy tantissimo. Sto eccitando io Assia. Sì? Tanta roba. Beh, ridendo e scherzando, ti sei fatta quasi 800 km per essere qua. Sì, sì. Grazie. Grazie a te. Vuol dire molto per me. Beh, Grazie, sì. grazie. Un vero piacere, che ficata. Atomica. Quindi. Che profumo quest'olio, mamma mia. Saverio, I love you. I love you. L'ultimo goccino di acqua, Guardate che bella corda che ha l'impasto, come segue bene il gancio. come avevamo detto prima, che è rimasta per chiudere l'impasto. Ultima parte di acqua quasi. Sì, Woman in the woman. Woman e woman to me. giù. Wow. Tanta roba. L'impasto è molto lento come vedete, ma non si attacca. Sì, sì. Pieghe di rinforzo alla pasta. Che sexy comunque questo movimento, ragazzi. olè. Vedete? Preso forza. Bello. Mastello oliato. Bella. Dentro, un'altra per sicurezza, lo prendiamo da qua e via. Dentro. Eccolo ragazzi. Ecco, adesso lo mettiamo in cella di lievitazione, giusto? Sì. O comunque per chi a casa a temperatura ambiente fino a quando? Raddoppiamento del volume. Quindi proprio lo prendiamo praticamente che arriva qua.
Sì. Ok, ci vediamo dopo allora, va bene, più o meno tra un'oretta e mezza. Un'oretta e mezzo, Perfetto. sì. Guardate che spettacolo il nostro impasto. Ha raddoppiato di volume, adesso andiamo sul tavolo da lavoro. Semula Perfetto. sul tavolo, se no prendiamo da sotto un lembo di tutto l'impasto e andiamo a tagliare. Perfetto. Ricordiamo che noi stiamo facendo la baciata, giusto? Baciata, sì. Quindi vuol dire... Una base da 900 grammi e sopra uguale. Ok, quindi sono due strati di pasta, uno sopra l'altro. Insieme. Perfetto. Noi faremo 2 da 900, giusto? Guardate qua adesso. Perfetto. Vai pure, fai vedere la chiusura. Allora, mi raccomando non fare entrare la farina nella parte umida dell'impasto, altrimenti non vi si chiude. Ok? Ok. Ok, capo. Vedete? Rimane la parte comunque sotto, dentro. Cazzo. Vedere anche un'altra. Ole. E questa è pronta, Livello pro, raga. fatta da mettere via. Una Scusami, bella scusami, ma forza. devo farlo, In cassetta e lasciamo Lievitare e... un'altra ora e mezza. Un'altra ora. Ora e mezza. Che raddoppierà di volume più o meno. Palline lievitate. Wow, tanta roba. Che belle. Colpo veloce e secco. Sì. Ribalti tutto. Allora, montagnella. Ok, vado. Vai. Schiaccio bene. Lati. Wow, guardate ragazzi, comunque tutta l'aria come è rimasta dentro È nei... veramente sufficissimo. Wow, Palline bello. molto grande. Si gira. Tanta... Si fa cadere tutta la farina che ovviamente è sotto. Sì. Si posiziona e guardate ragazzi che lenzuolo che è. lenzuolo. Mamma mia, stendiamo i panni oggi. Che bello. Come si allarga bene anche. Sì, tirate pure Le orecchie gli angoli. senza problemi. Sì, non succede niente. Ora Ok. stendiamo l'altra. Il sopra, mettiamoci sempre. Prima di stendere mettiamo un filo d'olio, così in cottura siamo sicuri che non si attacca. Ok, quindi l'olio in questo caso fa da staccante tra le due basi. Sì. Ah, ok. Ecco, quindi questa roba qua non Ma la proprio sapevo. giusto un filo, Sì, sì, un ne filo, basta pochino. ok. Vai. Tiriamo su, veloce, se no rischiate che si rompe. E si fa come per quella sotto, Che figata. si fa aderire proprio. Comunque non si attaccheranno le due basi. Mettete Cioè, l'olio mentre comunque la- per sicurezza, un goccio d'olio in più, Però dai. durante questa fase che aggiustate gli angolini non si attaccherà nulla. Si va in forno. A casa 250, 260, comunque Sì. a massima temperatura, più o meno per 10 minuti, 12. Sì, deve essere Ok. precotta. Precotta, Sì. ok. Ti apro io, madame. Grazie. Dentro. Ok. Vediamo. Sì. Wow. Mamma mia. Cioè, qui si esplode. Cioè, questa è la teglia, guarda quanto fuori va. Porca miseria, che bella però. Lasciamo così 5 minuti che evapora Lascia un po'. evaporare. Quindi lasciamo qua 5-10 minuti. E Aspetta. poi mettiamo dentro crema di fave, pecorino e prosciutto cotto. Crema di fave, pecorino, prosciutto cotto e sti cazzi. 260, 4-5 minuti. Controllate. Se riuscite a aprire la valvola meglio. Meglio. E via. Meglio e dentro 4-5 minuti così che dà bene la crosta bella croccante. Esatto. E poi siamo pronti per La degustazione. farcire. La crema di fave. Che bella questa crema di fave. Bollite, Bollite. raffreddate, Esatto. sbucciate, Poi menta, sale, pepe e aglio. frullato tutto. Frullato. Fate una crema di questo genere. Che bella, tanta roba. Colore è spettacolo comunque. Bellissimo. E poi pecorino. Mamma mia, pecorino. E non deve essere troppo stagionato, giusto? No, deve non essere troppo comunque, stagionato. guardate, Un un semistagionato. semistagionato. Aspetta, non ho capito bene. Dico io se è ok o no. Tanta roba.
Proprio a fette, saranno di mezzo centimetro queste, più o meno. Sì, beh, si deve sentire il pecorino comunque. Sì, un po' come il salame a Bergamo, si deve sentire. Una metà con l'aggiunta di prosciutto cotto. Prosciutto cotto, branchi ragazzi, mamma mia che roba. Verde, bianco, rosa, che bello. Ok. Scusami, no, mettine ancora un po' perché io ho fame. Ok, Così, vai. così mi piace, bella. Che non si deve più vedere niente sotto. Niente, non c'è Perfetto. più niente sopra. Chiudiamo. Olio. Lo facciamo lucidare bene, bella lucida. Taglio. Porca vacca. La pizza super croccante. Assia mia cara, mia cara, mia cara. Non so più cosa dire, Assia. Assaggia. Vado prima io? Vai, vai, vai. Vado prima io? Vai. Sicura? Sì? Porca troia. La crema di fave è pazzesca. Ma il pecorino. Ma guarda che roba che è. Pazzesca. Mamma mia. Senza parole, Ascia. E volevo ringraziarti. Grazie a te. Il top, veramente. Per la possibilità. Mi hai fatto veramente una bellissima sorpresa. La pizza super. Cioè, fusione tra prosciutto cotto, pecorino, fave. Spettacolo. Grazie di aver portato qua sul mio canale il tuo sapere. Ragazzi, io vi lascio qua sotto in descrizione tutti i link alle pagine social di Assia. Andatela a seguire, mi raccomando, perché è molto, molto in gamba e molto brava. E noi, come sempre, ci vediamo al prossimo